quel periodo era pieno di Covid, dovevamo rianimare una marea di gente. Il dottor Gianni Calabrese, chirurgo maxillofacciale, nei mesi del Covid è stato in prima linea, ha girato i pronto soccorso di mezzo Veneto fino a novembre del 2020, quando il Covid ha colpito anche lui. In coma 4 mesi, 8 mesi in terapia intensiva, poi il risveglio. Quando ho sentito le voci dei ragazzi mi sono svegliato, ma ero invalido, invalido, in carrozzella, va bene. Ho continuato ad avere la vicinanza, la solidarietà dei miei amici, dei miei colleghi, ma le istituzioni non ci sono più state. Dopo il risveglio e la lunga riabilitazione, dove non sono mancate le difficoltà, l'epilessia e ora un nuovo intervento per necrosi al femore come conseguenza dei lunghi mesi di coma in posizione supina. Il medico, sostenuto dalla famiglia e dai colleghi, non ha mai mollato, ma dice con amarezza le istituzioni lo hanno lasciato solo. Durante il coma l'ENPAM ha chiesto a mia moglie che io versassi i contributi, 6.000 euro, per quello che avevo guadagnato l'anno prima. Nel racconto del dottor Calabrese tutto l'amore per la sua professione, ma allo stesso tempo il dispiacere perché da eroi in tempo di Covid a dimenticati subito dopo la fine dell'emergenza il passo è stato breve. L'amarezza è che ti sei trovato a lavorare e guardi che come coscienza lo farei di nuovo ancora domani mattina, per la mia coscienza di medico. Però perché gli eroi era il popolo, erano i cittadini che ci chiamavano eroi e io credo che noi lo sentivamo, la vicinanza della gente che ci vedeva in un certo modo, ma poi tutto il resto, le istituzioni, lo Stato, la USL, la Regione e via dicendo, ci ha lasciato da sole. Cioè noi abbiamo dovuto pagarci tutto.